Corpi a salve Coscienza, son forse specchio O d'impavido esteta Resta per me insolubile e oscura Del fuoco di petto La impervia natura Son forse rose o papaveri alti E giallo il coloro o purpureo E il drappo, quel che dell'altri Trattengo più stretto E il fatto vero, oppur mero diletto Ma fido ai ricordi E ricordo di tutto Ma tutto rimembro come un fatto privato Allor nel reale, cauto E ansioso ripiego E mi sembra che il mondo non sia più come appare Cos'è questa luce che d'un tratto rischiara Anche l'ombra profonda Del buio tormento Che sembra a me adesso in questa sua voce Come notte orgia sia ad un momento felice È il tempo, forse L'unica nostra sostanza Quel tempo che incede Corre, fugge e s'avanza Quel fragile istante che così immobile appare Ma che mentre lo vivi Già fugace scompare Temo che sia l'unica nostra speranza Ardir di ammirar di un istante la danza Sia presto o sia tardi Finché il tempo rincorre Conservo un pensier che il mio cuore rincorre Allor nel reale, il mio cuore rincorre Allor nel reale, il mio cuore rincorre Allor nel reale, il mio cuore rincorre